Famiglia. Family. Una famiglia include genitori e figli. A family includes parents and children. Madre. Mother. Mia madre si prende cura di me. My mother takes care of me. Padre. Father. Mio padre mi aiuta con i compiti. My father helps me with homework. Genitori. Parents. I genitori amano e proteggono i figli. Parents love and protect their children. Sorella. Sister. Ho una sorella di nome Sara. I have a sister named Sarah. Fratello. Brother. Io e mio fratello giochiamo insieme. My brother and I play together. Fratello o sorella? Sibling. Un fratello o una sorella è un fratello o una sorella? A sibling is a brother or sister. I nonni. Grandparents. I nonni sono saggi e amorevoli. Grandparents are wise and loving. Nonna. Grandma. Nonna fa deliziosi biscotti. Grandma bakes delicious cookies. Nonno. Grandpa. Nonno racconta divertenti storie. Grandpa tells funny stories. Zia. Aunt. Zia Lisa è la sorella del mio papà. Aunt Lisa is my dad's sister. Zio. Uncle. Zio Mark è il fratello della mia mamma. Uncle Mark is mom's brother. Cugino. Cousin. I cugini sono come amici incorporati. Cousins are like built-in friends. Nipote. Niece. La mia nipote è adorabile e giocosa. My niece is adorable and playful. Nipote. Nephew. Il mio nipote è energetico e divertente. My nephew is energetic and fun.
Bambino. Baby. Il bambino ride e borbotta. The baby giggles and coos. Bambini. Children. I bambini amano giocare e imparare. Children love to play and learn. Bambino piccolo. Toddler. Un bambino piccolo impara a camminare e parlare. A toddler learns to walk and talk. Adozione. Adoption. L'adozione unisce le famiglie. Adoption brings families together. Amore. Love. L'amore è il legame che ci tiene. Love is the bond that ties us. Abbraccio. Hug. Gli abbracci mostrano amore e affetto. Hugs show love and affection. Bacio. Kiss. Un bacio è un segno di attenzione. A kiss is a sign of care. Casa. Home. Casa è dove si trova la famiglia. Home is where the family is. Cena. Dinner. Ceniamo insieme come famiglia. We eat dinner together as a family. Orario di andare a letto. Bedtime. Le storie prima di dormire ci fanno addormentare. Bedtime stories make us sleepy.